L'amora di Parenza ha messo su un bottegato e tutta la vendeva e vuole che pagala perché non muovi più. Mi ha fatto parlare queste volte nella mia vita, la prima, il giorno del matrimonio. E stasera dopo venticinque anni per la mia storia. Dani, da continui. La mia morosa di ciò, la tengo delice e da, e quando scontare mai, la faccio a farla sconare perché non muovi più. Ma perché non vuoi dire che voglio parlare? Oh, forse è un ritmo, ma poi finisce la musica. Se io ballo, chi suona? Ma davvero? Io ho un'idea. E quando mi è novembre, ti riesce suonare? La maggiori di là perché non muovi più. La mano fa sconare, insieme alle caprese. Dai, amica, approfitta bene. Chissà se il prossimo anniversario succederà più desti miracoli. Perché non vuoi dire che voglio parlare, se non vengono a farlo c'è, si non muovi più. E vuoi dire che voglio lasciare. La festa è finita